Bene amici, ci troviamo a Pescare Show e siamo a bordo di una delle novità di questa edizione, BSC 79 Fishing, con me Alessandro Gozzani, buongiorno. Buongiorno a tutti. E siamo qui appunto a bordo di una anteprima mondiale assoluta perché è presentata qui al salone, primo battello da pesca ufficiale per BSC. Sì, nasciamo proprio con questo salone, con una nuova gamma dedicata alla pesca e diciamo che le richieste per un battello da pesca sono state parecchie negli ultimi anni e quindi ci approcciamo a questo mondo che secondo noi ha un buon potenziale e ci potrebbe far crescere appunto nella gamma proposta da BSC finora. E quindi restiamo con la qualità nota di casa BSC, ma con tutte le personalizzazioni che vedremo in questo video e poi Alessandro ci spiegherà un po' tutte le potenzialità. E direi proprio di partire da poppa, perché in questo caso siamo anche all'interno dello stand Suzuki qui che è immenso al Pescare Show e c'è una bella motorizzazione a poppa, ma mi dicevi possiamo avere anche una doppia. Sì, allora su questo battello sarà possibile installare due motori, quindi una bimotorizzazione fino a 200 cavalli. In questo caso logicamente si avrà un pozzetto disegnato diversamente, però non escluderemo la possibilità di dare ampio spazio anche delle plancette applicate allo specchio, quindi si perderà poco spazio diciamo nella zona di poppa. È direttamente in continuità perché c'è questo corridoio d'ingresso, appunto, c'è la possibilità di entrare in pozzetto tramite questo doppio cancelletto che è comodissimo. Esatto, l'idea è proprio stata quella di innovare un po' l'ingresso in battello, dando la possibilità di muoversi al pescatore un po' su tutte le zone della poppa e questa idea appunto è stata data dai nostri clienti che effettivamente non la ritrovano in molti altri battelli di questa categoria. Quindi, come mi dicevi, questo battello è nato dal confronto con pescatori che vivono la pesca sul campo, Esatto. tutti i loro feedback. E il nostro obiettivo è quello di ascoltare il cliente a 360 gradi, quindi non ci siamo affidati a una sola scuola di pensiero, ma volevamo proprio assaggiare il mondo della pesca nel concreto con i nostri clienti che ci seguono da anni. E quindi arriviamo poco più avanti perché non solo c'è il pozzetto che è libero, come mi dicevi, i cancelletti possono essere anche ruotati per evitare gli ostacoli, quindi in questo modo si crea un'unica area libera, ma ci sono le due mastre che hanno dei gavoni al loro interno. Esatto, c'è una possibilità di personalizzazione delle mastre, in questo caso abbiamo l'installazione di un lavello sulla mastra di sinistra, mentre a destra abbiamo una vasca vivo che porta fino a 50 litri, però la configurazione può essere scelta dal cliente in quanto c'è anche la possibilità di aggiungere una nuova vasca sul lato sinistro, avere due vasche posteriori che quindi... E in più notavo che il supporto è in un materiale tale che possiamo utilizzarlo come tagliere oppure possiamo sollevarlo perché non pesa tantissimo e ci sono le cerniere che hanno l'affezione, quindi Esatto. non abbiamo gli attuatori, non abbiamo ostacoli e ingombri. Qui notiamo invece il vano con le batterie, il vano tecnico. Esatto, è tutto a sfioro, infatti non ci sono ostacoli che possono ostacolare il flusso dell'acqua, quindi il ponte si libera dall'acqua velocemente e anche questa è una comodità insomma, Sì, per l'azione di pesca. possiamo letteralmente caricare il pesce al bordo e quindi non avere nessun tipo di problema di deflusso dell'acqua. Lavare il ponte e quant'altro senza andare a creare nessun tipo di ostacolo. Qui abbiamo invece una poltroncina a monoposto, ma anche per due, mi dicevi che è stata studiata anche questa per far sì che due persone possano sedersi senza alcun tipo di problema. Esatto, è una poltroncina molto robusta che consente di sedersi in due persone in tutti i lati della seduta e inoltre è comoda perché è portante, può anche aiutare a agevolare a prendere le canne del T-top. Certo, e poi possiamo ribaltarla per avere ancora più spazio. Sicuramente. Il tutto completato dalle imbottiture laterali, quindi possiamo usarle come paracolpi, puntare le ginocchia e portacanne divergenti e tutto quello che può servire perché è personalizzabile. Abbiamo deciso di dare la possibilità comunque al pescatore di attrezzarsi anche come meglio crede, quindi ci sono possibilità di installazione di varie apparecchiature di qualunque genere. E anche sul piano di calpestio notiamo gavoni, portelli, cioè comunque resta tutto perfettamente in ordine, non abbiamo difficoltà di stivaggio. E ai piedi cosa abbiamo quindi? Ogni spazio in carena è stato ottimizzato e utilizzato da portelleria che danno l'accesso alla chiglia e quindi diciamo che ci sono dei gavoni nascosti sotto il ponte che danno la possibilità di stivare una qualunque... Tanti spazi segreti. Sì, esattamente. E arriviamo quindi al blocco della seduta, blocco in vetro resina, abbiamo già visto la poltroncina, ma volevo farvi notare appunto questo accesso comodissimo perché, come vi dicevo, i portelli non hanno gli attuatori qui, quindi sono liberi e possiamo letteralmente maneggiare tutto. Vasca del vivo.
sono 95 litri di autonomia, è una vasca che noi forniamo in dotazione di serie e quindi diciamo che è il cuore del gommone e pensiamo appunto di dover dare la possibilità al pescatore di averlo già in dotazione col battello. Chiaro, quindi è fornita di serie. Sicuramente. Benissimo. E da qui invece ci spostiamo poco più avanti in postazione di comando, perché abbiamo detto che la vasca del vivo è il cuore pulsante, ma l'elettronica, la propulsione, il controllo di tutto è qui direttamente in plancia. Sì, infatti abbiamo scelto di dare molto spazio all'elettronica, sappiamo che in questo mondo è fondamentale dare la possibilità di installare diverse strumentazioni e infatti la plancia è generosa, è visibile dalla zona di poppa, è molto alta Sì. e anche protettiva perché sappiamo che è un battello che anche per uso invernale deve essere ben Sì, e anche studiato. il parabrezza, mi dicevi, è studiato per poterlo sollevare o personalizzare in base alle richieste. Ha la possibilità di essere registrato in altezza, quindi diciamo che anche per una protezione maggiore non ci sono problemi. E a proposito di protezione, qui siamo al di sotto del T-top, che scarica però sul blocco seduta così da non creare ostacoli sul piano di coperta, ma ci dà comunque la possibilità di installare poi un'infinità di accessori. Un'infinità di accessori, soprattutto anche lateralmente si possono installare altri portacanna attivi. In questo caso il T-top è in vetroresina, lo forniamo anche in tessuto nel caso il cliente avesse bisogno di un'altra tipologia di copertura, e c'è la possibilità di montare anche dei portacanna contrapposti sul tetto. Il tetto è rinforzato, pannelli fotovoltaici e tutti gli accessori. Può diventare una macchina da combattimento. Sicuramente è studiato per ogni esigenza. Voi l'avete anche provato in acqua? Provato in acqua, la carena tra l'altro deriva dal nostro 78, quindi è collaudata. Abbiamo cercato di dare più possibilità di spazio a poppa, quindi il motore è leggermente arretrato, si crea una zona molto molto strategica per la pesca. Certo, il tutto comunque conservando la larghezza tipica dei gommoni, tubolari in neoprene orca, perché abbiamo già detto la qualità conta tantissimo, così come questo bel timone Gussi che può essere anche personalizzato con loghi e tutto quello che richiede l'utente. Quindi il resto della plancia, mi dicevi, quindi display fino a 16 pollici? Un paio di 16 pollici stanno tranquillamente. Dopodiché c'è una pulsantiera molto generosa con 4 ausiliari, quindi si può giocare molto con le personalizzazioni in plancia. E tornando all'aspetto invece sicurezza e stivaggio, immancabili le cassettine portaoggetti installate qui. Quindi è stata sicuramente una prerogativa nostra di poterle installare comode per il pescatore. Chiaro. E invece in basso c'è un ulteriore gavone. Noi di solito siamo abituati al gavone di stivaggio in stile BSC per parabordi e dotazioni. In questo caso può diventare una vasca del pescato, che tra l'altro è modulare perché la replichiamo esattamente a prua, quindi può essere spostata da prua a poppa a seconda delle esigenze del pescatore. E ci arriviamo subito, quindi nella zona di prua ci tengo anche a sottolinearvi come ci siano queste maniglie tinti bene dislocate ovunque, anche l'altezza del tubolare, comunque il piano di calpestio è ben incassato, siamo sempre ben protetti e guardate i punti d'appoggio, quindi possiamo davvero muoverci in tranquillità anche durante battute di pesca con mare formatissimo. Esatto. Quindi arriviamo in questa zona di prua che definirei una zona ibrida attualmente, perché è libera da ostacoli, c'è questo corridoio centrale, quindi anche qui arriviamo in qualsiasi punto del battello, ma può essere trasformata. Può essere trasformata con degli addizionali di prua che tra l'altro sono in due blocchi per poter comunque mantenere il calpestio anche leggermente libero, completamente dedicato al prendisole. Lasciare spazio alla modularità e dare modo all'utente di scegliere la configurazione che preferisse. E facilitare anche lo stivaggio. E a proposito di stivaggio abbiamo i gavoni al di sotto del prendisole, ma c'è la vasca qui davanti. Sì, c'è una vasca del pescato da 90 litri che appunto può essere utilizzata anche nella parte posteriore del battello. Tutta la carena è stata utilizzata con dei vani a calpestio, anche sotto di noi c'è un altro vano che prosegue fino a prua, quindi è molto spazioso. Quindi possiamo sfruttare la lunghezza anche per stivare canne e accessori. Sì, esatto. E invece all'interno della plancia c'è un ulteriore portello che possiamo aprire e poi dare sfogo a tutta quella che è la personalizzazione per l'impiantistica di bordo. Sì, abbiamo dedicato molto spazio all'impiantistica perché sappiamo che appunto in pesca è importante questo aspetto. Oltretutto sotto la console è possibile installare altre 3 batterie addirittura 100 ampere, ci stanno tranquillamente nelle loro cassette di protezione, e quindi diciamo che diamo molta importanza all'elettronica e all'impiantistica. Bene, e a proposito di elettronica, qui notiamo il trolling motor che fa la sua figura sul musone di prua. Sì, è proprio uno strumento che al giorno d'oggi è importantissimo predisporre.
diciamo che rimane anche ben studiato a livello di impiantistica, perché c'è un vano dedicato per l'alimentazione della sua batteria. Quindi le batterie sono nella zona di prua per il trolling motor. Sì, abbiamo deciso di limitare la lunghezza dei cablaggi, quindi riservare una zona dedicata a prua per il trolling motor e dare la possibilità al cliente anche di gestire l'impianto in maniera semplice. Certo, quindi anche qui rientra la personalizzazione totale, perché in questo caso troviamo un trolling motor Garmin, ma non siete legati ad alcun tipo di brand, quindi ogni utente può scegliere la personalizzazione che vuole, anche per quanto riguarda colori, tappezzerie, gel coat. Penso che Abbiamo una storicità con il diporto che ci aiuta in questo, e abbiamo cercato di unire la nostra esperienza nel diporto con una nuova tipologia di imbarcazione che è quella da pesca, quindi penso che sia un po' un ibrido questa tipologia di allestimento. certo, quindi abbiamo una zona di poppa interamente dedicata alle battute di pesca e una zona di prua che comunque strizza l'occhio al diporto grazie appunto a queste configurazioni con cuscini. Invece il vericello è nascosto comunque all'interno dell'occhio di cubia. Sì, esatto. Quindi abbiamo deciso di fare in modo che non interferisca in nessun modo con il trolling a prua, quindi non ci sono ostacoli nell'utilizzo dell'imbattuta di pesca. Quindi possiamo tranquillamente avere tutte le configurazioni e sfruttare il 100% di tutto quello che abbiamo a bordo. Sicuramente. Quindi cari amici, io ringrazio Alessandro per la disponibilità. Grazie a voi. Come sempre, se il video vi è piaciuto, vi invito a iscrivervi al canale YouTube, alla pagina Facebook, commentate con la vostra opinione, perché qualsiasi domanda, dubbio o curiosità la gireremo direttamente al cantiere che ci darà le risposte. E ovviamente, se siete appassionati sul mondo pesca, seguite tutti i canali Pescare Show, perché verrete aggiornati costantemente. E come sempre, per tutti i prossimi video ci vediamo sempre qui su The Sea Team. Grazie ancora. Grazie a voi.